gettato sulle boccaporte di maestro, un essere regale, pennuto, di immacolata bianchezza e dal sublime romano rostro adunco. A intervalli, esso allargava le ali immense d'arcangelo, come per abbracciare qualche arca santa. Stupefacenti palpitazioni e sussulti lo scuotevano. Quantunque incolume materialmente, esso cacciava strida come il fantasma di un re in preda ad una soprannaturale disperazione. Inesprimibili, stranissimi occhi, mi pareva di scorgere segreti che giungevano a Dio. Come Abramo dinanzi agli angeli, io mi inchinai. L'essere bianco era tanto bianco, le sue ali tanto immense, e in quelle acque del perpetuo esilio io avevo perduto. Le meschine memorie di tradizioni e di città che ci distraggono. A lungo contemplai quel prodigio di belle. Alla fine, il capitano ne fece un messaggero, legandogli intorno al collo uno scritto e poi lasciandolo fuggire. Ma io non ho nessun dubbio che il messaggio indirizzato all'uomo fosse portato in cielo quando l'uccello bianco volò a raggiungere i cherubini alati. Invocanti, adoranti.
Mi hanno chiesto, ci tengo in maniera particolare, che io vi legga, spero di poterlo fare alla presenza anche del maestro e dei nostri solisti, una poesia di un grande poeta francese, Charles Baudelaire, che si chiama appunto L'Albatro. Il perché mi è stata fatta questa richiesta è perché chi l'ha tradotta, che è Vincenzo Errante, come voi forse sapete, lui era romano, però è venuto gli ultimi anni della sua vita a vivere a Riva del Garda e ha completato al Ninfale nell'agosto del 1948 la traduzione di questa poesia. Sentirete il linguaggio molto particolare. Sovente per trastullo gli uomini d'equipaggio fanno prigioniero un albatro. Sovente per trastullo gli uomini d'equipaggio fanno prigioniero un albatro, grande uccello dei mari, mentre segue indolente compagno di viaggio il vascello che scorre sopra i murgiti amari. Ma l'han deposto appena sulle tavole ingrate che quel re dell'azzurro, intimidito e stanco, lascia pietosamente l'ali dismisurate arrancar come remi pendule a ciascun fianco. Oh, com'è goffo e imbelle il viatore alato, splendido poco innanzi, ora grottesco e monco, chi con la pipa mozza provoca il becco alzato, chi claudicando imita l'ansia del volo cionco. Il poeta somiglia a quel re degli spazi, che ad uso alle tempeste va sfidando il destino, esule sulla terra tra le beffe e gli strazi, le ali di gigante gli inceppano il cammino.